Vabbè, partiamo dalla fine, partiamo da questo secondo posto che è un risultato, si può dire, clamoroso? Sì, è clamoroso da un punto di vista della rosa iniziale, delle ambizioni, dei valori in campo. Poi il Covid ha rimescolato tutto, il Covid, l'entusiasmo, la voglia, i primi risultati, i problemi di ognuno, magari qualche scelta di qualcheduno di non arrivare secondo per giocare magari terzo o quarto, non lo so, io sono contento di gustarmi questo secondo posto e noi abbiamo perso solo col finale 1-0, credo una partita che poteva andare anche in maniera diversa, al finale ha dimostrato di essere un'ottima squadra e poi fuori casa abbiamo battuto il Varazze, abbiamo fatto il risultato ovunque, per cui abbiamo vinto anche oggi, credo che sia importante anche la mentalità che deve avere questa squadra nel suo proseguio. Ecco, hai parlato con i colleghi di una cena di gala a cui ci siete anche voi, una metafora secondo me molto molto bella. Sì, per me è una cena di gara, cioè, intanto comunque se dovrò giocare prima o poi, giocare con il mister della Fezzanese mi dà un grande entusiasmo, piacere, perché comunque erano squadre che tanti anni fa riuscivo a incontrare per le squadre che allenavo. Ora alleno delle altre squadre con altre ambizioni, altre modalità, però ci andiamo, anche se devo giocare con Livorno, giocare col mio amico Luca Monteforte è sempre un piacere, no? Per cui magari qualcheduno preferiva giocare con Rivassamba, ma io sinceramente poi preferisco giocare con queste squadre qua, non abbiamo niente da perdere a questo punto, nessuno di voi potrà dire avete perso con la Fezzanese, perché sta già scritto, no? E allora ci divertiamo. Partiamo dalla fine, partiamo da questo secondo posto che è un risultato, si può dire, clamoroso? Sì, è clamoroso da un punto di vista della rosa iniziale, delle ambizioni, dei valori in campo. Poi il Covid ha rimescolato tutto, il Covid, l'entusiasmo, la voglia, i primi risultati, i problemi di ognuno, magari qualche scelta di qualcheduno di non arrivare secondo per giocare magari terzo o quarto, non lo so, io sono contento di gustarmi questo secondo posto e noi abbiamo perso solo col finale 1-0, credo una partita che poteva andare anche in maniera diversa, al finale ha dimostrato di essere un'ottima squadra e poi fuori casa abbiamo battuto il Varazze, abbiamo fatto il risultato ovunque, per cui abbiamo vinto anche oggi, credo che sia importante anche la mentalità che deve avere questa squadra nel suo proseguio. Ecco, hai parlato con i colleghi di una cena di gala a cui ci siete anche voi, una metafora secondo me molto molto bella. Sì, per me è una cena di gara, cioè, intanto comunque se dovrò giocare prima o poi, giocare con il mister della Fezzanese mi dà un grande entusiasmo, piacere, perché comunque erano squadre che tanti anni fa riuscivo a incontrare per le squadre che allenavo. Ora alleno delle altre squadre con altre ambizioni, altre modalità, però ci andiamo, anche se devo giocare con Livorno, giocare col mio amico Luca Monteforte è sempre un piacere, no? Per cui magari qualcheduno preferiva giocare con Rivassamba, ma io sinceramente poi preferisco giocare con queste squadre qua, non abbiamo niente da perdere a questo punto, nessuno di voi potrà dire avete perso con la Fezzanese, perché sta già scritto, no? E allora ci divertiamo. Un po' della partita di oggi, proprio di questo 1-0 che è la ciliegina sulla torta di questo piccolo cammino, no? Qualche esperimento, tante garanzie comunque anche per giovani che non aveva mai impiegato, per qualche cosa che forse hai voluto provare, no? In vista anche della Guarda, seconda fase. Allora io qualche prova oggi, non è che ho fatto delle prove, mi mancavano 6 giocatori per infortuni abbastanza seri riscontrati nell'ultima partita che abbiamo perso un sacco di ragazzi. Poi qualcuno volevo anche vederlo perché non è un intervento per oggi, è un intervento per il futuro, ma non tanto per me perché io ad oggi non ho concluso nessun tipo di accordo con la Genova Calcio per la Genova Calcio, faceva parte del progetto iniziale. Gioca, fai giocare dei giovani, cerca di salvarti, cerca di fare un buon calcio e poi noi vedremo che cosa accadrà. Ecco, come ci arrivate a questi playoff? Avversario a parte, tu non fai calcoli, l'hai detto prima, non ti interessa? Noi ci arriviamo con lo grande entusiasmo, già il fatto di giocare altri 15 giorni è una grande soddisfazione. I ragazzi devono trovare il loro piacere perché, come gli ha detto il direttore, come gli hanno detto sulla società, ci sarà un sacco di gente a vedere queste partite, ci sono degli osservatori, e se tu sei un ragazzo del 2002, del 2001, che cosa vuoi? Un palcoscenico così? Lo hai, te lo devi meritare, cerchi di andare poi a giocare in altre categorie, se questa è la tua ambizione. E se non è la tua ambizione, le tue competenze, vorrà dire che ripartirai il prossimo anno da una squadra che ha un progetto di gioco, che è una situazione di questo tipo. Stando molto attenti perché se facciamo un campionato il prossimo anno, non illudiamoci che sarà tutto così. Si può dire in fuori onda che questa squadra gode ma fino a un certo punto. Oggi però
qualcosina in più, forse No, si è visto oggi- soprattutto nel secondo tempo. Oggi è stata capace di soffrire anche in un certo modo, ma godere vuol dire che quando hai 3 volte la palla del 2-0, l'hanno avuto anche loro le palle del 1-1, l'ho ribadito dall'inizio a tutti, però quando hai queste palle devi essere capace di chiuderla, perché la partita poteva essere chiusa, anche perché se tu fai il 2-0 la partita si spegne, perché anche l'Albenga ormai non aveva, eravamo qualificate, a tutte e due poteva bastare anche un punto, io non so poi quali erano i loro progetti di classifica, però questa squadra deve imparare queste cose, perché se tu perdi poi delle partite così rischi di retrocedere l'anno dopo, no? Il calcio è questo, è maledetto, poi. L'ultima, questa Sì. è l'ultima, Sì, sì, ti ho detto una bugia, sugli accoppiamenti, perché c'è, a parte il tuo di cui abbiamo già parlato, c'è anche Livorno-Albenga, che sono due delle big che si incontrano subito. Beh, l'Albenga recupererà alcuni giocatori che ha tenuto fuori, avrà dei giocatori, poi si vedrà, è una partita interessante, si scontrano due big, sono due allenatori che non dovrebbero essere in eccellenza, ci sono per caso, erano in altre categorie, sono passati di qua per dover andare avanti ulteriormente, hanno un'esperienza infinita.